Ciao a tutti e a tutte, bentornati e bentornate sul nostro canale. Nella lezione di oggi voglio spiegarvi come usare si tratta di, perché mi sono accorta che crea un po' di confusione. Innanzitutto vi spiegherò quali sono i due significati principali del verbo trattare e in base al significato vi dirò quali sono le forme del verbo che potete usare. Ripeto, in base al significato. Se la forma riflessiva o la forma impersonale. E dunque incominciamo. Incominciamo a vedere insieme il primo significato del verbo trattare. Allora, il verbo trattare può avere il significato di comportarsi, avere o assumere un determinato comportamento verso qualcuno o qualcosa. Dunque posso dire i figli trattano bene i genitori. In questo caso sto dicendo che i figli si comportano bene con i genitori. Sto dicendo che i figli hanno un comportamento positivo, educato, buono nei confronti dei loro genitori. Ma posso anche dire, ad esempio, io tratto bene il mio bassotto. Fin troppo bene, tratto il mio bassotto. E quindi io mi comporto in modo positivo nei confronti del mio bassotto. Ho un comportamento positivo nei confronti del mio bassotto, che è infatti molto viziato. Ma comunque, oltre a persone e animali, posso anche utilizzare il verbo trattare con gli oggetti, ad esempio, e posso dire frasi del tipo io tratto bene i miei libri, ma in questo caso capite che non intendo trattare i miei libri nel senso di comportarmi con i miei libri, ma trattare bene significa, come dire, mantenere i libri in buono stato e dunque non sottolineo i libri, non scrivo sui libri, non strappo i libri, non faccio le piccole orecchie e quindi li tratto bene, cioè li mantengo in buono stato. Dunque, quando usiamo il verbo trattare con il significato che abbiamo appena visto e solo con il significato che abbiamo appena visto, attenzione, quando usiamo questo significato possiamo usare il verbo trattare nella forma normale e dunque dire i figli trattano bene i genitori, vedete, una frase normale. Possiamo anche usarlo nella forma riflessiva, ok? E quindi posso dire ad esempio io mi tratto bene e dicendo questo sto dicendo che io tratto bene me stessa, mi comporto bene con me stessa, ho rispetto per me stessa. Ed infine possiamo usare il verbo trattare con questo significato, ripeto, fino alla morte, con questo e solo con questo significato possiamo usarlo nella forma del sì passivante e quindi possiamo dire si tratta bene il proprio padre, si trattano bene i propri genitori. Se conoscete la forma del sì passivante, sapete di cosa parlo. Se non la conoscete, non vi preoccupate, farò un video in cui vi spiegherò questa cosa. Dunque, ripeto, quando abbiamo il verbo trattare con questo significato, solo con questo significato, attenzione, possiamo usarlo nella forma normale, attiva, nella forma riflessiva ed infine nella forma del sì passivante. Voglio farvi notare un'altra cosa. Quando usiamo il verbo trattare con questo significato, ripeto di nuovo, lo so, mi odiate, ma è importante, dicevo, quando usiamo il verbo trattare con questo significato, vedete, tra il verbo e la persona, l'animale o la cosa che è trattata o trattato, vedete, non c'è niente in mezzo, non c'è nessuna preposizione. Questo è molto importante perché questo ci aiuterà a capire meglio la differenza con il prossimo significato. Dunque, usato con il primo significato, tra
il verbo e la persona o l'oggetto o l'animale trattato non c'è nulla, nessuna preposizione. Vediamo adesso, invece, il secondo significato del verbo trattare. Il verbo trattare può anche significare, può anche avere il significato di avere come argomento, avere come contenuto. Dunque, io posso dire la conferenza tratta di economia. Con questa frase dico che la conferenza ha come argomento l'economia, ma posso anche dire il libro tratta della storia d'amore tra Renzo e Lucia, i promessi sposi. Dunque, con questa frase sto dicendo che il libro ha come contenuto la storia d'amore tra Renzo e Lucia. Dunque, detto questo, adesso dobbiamo vedere, ok, con quali forme del verbo possiamo usare il verbo trattare con questo significato. Innanzitutto possiamo usarlo nella forma normale, nella forma attiva, e dunque dire, come abbiamo detto prima, la conferenza tratta di economia, il libro tratta di filosofia, il libro tratta della storia di Renzo e Lucia, o ancora la conferenza tratta del divario tra nord e sud in Italia. Dunque, possiamo usarlo in frasi normali. A differenza del significato precedente, non possiamo usare il verbo trattare con questo significato, attenzione, non possiamo usarlo nelle frasi riflessive, nella forma del verbo riflessiva. Non posso dire il libro si tratta di filosofia, cioè il libro tratta se stesso di filosofia. No, non è possibile con questo significato usare la forma riflessiva del verbo. Possiamo con questo significato usare il verbo nella forma impersonale. E dunque, come forma impersonale, non dobbiamo scrivere nessun soggetto. Non posso dire il libro si tratta, di nuovo. No, perché in questo caso, vedete, il libro è il soggetto del verbo trattare. Dunque creeremo frasi come nella conferenza si tratta di economia o nel libro si tratta di economia. Ma ricordiamo, con la forma impersonale non possiamo usare un soggetto, non possiamo avere un soggetto. Questo è molto importante da ricordare. Se vogliamo usare il soggetto del verbo trattare, allora ritorniamo alla prima frase e diciamo il libro tratta di, la conferenza tratta di, ma nella forma impersonale diremo sempre nella conferenza si tratta di, nel libro si tratta di. Per quanto riguarda l'uso del verbo trattare con il significato di avere come contenuto, avere come argomento, voglio fare sul verbo trattare con questo significato due ultime piccole considerazioni. La prima, vediamo, partiamo dalla prima. Immaginiamo che una mia amica mi dice: Simona, ho un problema. Io posso rispondere alla mia amica di che si tratta. Vedete, in questo caso io sto chiedendo alla mia amica, attenzione, usando il verbo trattare con il secondo significato e nella forma impersonale, sto chiedendo alla mia amica di descrivermi il suo problema, di dirmi il contenuto del suo problema. Questo è importante perché ovviamente possiamo dire avere come contenuto, avere come argomento non soltanto contenuti, argomenti di libri, di conferenze, di giornali, di telegiornali, eccetera, ma anche contenuti, argomenti di problemi, come questo caso, o di situazioni difficili. Invece, per quanto riguarda la seconda considerazione, voglio farvi notare che se usiamo trattare con il significato di avere come argomento, avere come contenuto, tra
il verbo trattare e gli argomenti o i contenuti, vedete, c'è in mezzo la preposizione di. Quindi questa è una differenza con il significato precedente. Se dunque volete usare il verbo trattare con il significato di avere come contenuto, avere come argomento, dovete sempre, sempre, sempre mettere dopo il verbo la preposizione di. Dunque, facciamo adesso un piccolo riassunto di quello che abbiamo visto in questa lezione. Abbiamo visto che il verbo trattare può avere due significati diversi e in base al significato che scegliamo di dare al verbo possiamo creare per il verbo delle forme differenti. Partiamo dal primo significato. Abbiamo visto che il verbo trattare può significare comportarsi. Quando usiamo il verbo trattare con questo significato, possiamo creare per il verbo la forma attiva, i figli trattano bene i genitori, la forma riflessiva, mi tratto bene me stessa, ed infine il sì passivante. E dunque si tratta bene il proprio padre, si trattano bene i propri genitori. Invece, se vogliamo usare il verbo trattare con il significato di avere come argomento, come contenuto, possiamo creare per il verbo trattare con questo significato la forma attiva, la conferenza tratta di filosofia, non possiamo creare la forma riflessiva, dunque non possiamo dire la conferenza si tratta di filosofia ed infine con questo significato possiamo creare la forma impersonale. Nella conferenza si tratta di filosofia. Infine abbiamo visto che quando usiamo il verbo trattare con il significato di comportarsi, tra il verbo trattare e la persona, la cosa o l'animale che è trattato o trattata, tra questi due elementi, tra il verbo trattare e questi elementi, non c'è mai nulla in mezzo, vedete? Non c'è mai nessuna preposizione. Se invece usiamo il verbo trattare con il significato di avere come argomento, avere come contenuto, tra il verbo trattare e l'argomento o il contenuto, vedete, troviamo e mettiamo sempre la preposizione di. Dunque, ho concluso anche questa lezione sull'uso di si tratta in italiano e spero che questa lezione vi è stata utile e spero che avete capito quando poter utilizzare in italiano la struttura si tratta di. Se volete continuare ad esercitarvi su questo argomento, vi consiglio di visitare il nostro sito learnilango.com. Nella sezione scuola troverete degli esercizi su questo argomento, sull'argomento della lezione di oggi. Inoltre, se volete ricevere più materiale gratuitamente ogni settimana, come ad esempio un podcast in cui spiego o una parola italiana o un modo di dire italiano, iscrivetevi alla nostra newsletter. Potete iscrivervi alla nostra newsletter nel nostro sito learnilango.com. Io vi ringrazio per l'ascolto e vi auguro una buonissima giornata. Alla prossima!